In un villaggio ai piedi di un castello Nacque un topolino chiamato Desperò Oh oh, quanto è piccolo! E guardate che orecchie! Quando si tratta di essere un topo Pronti scolari? Che cos'è? Bello, ottimo C'è un modo giusto E uno sbagliato Non ti sei spaventato? Sembra una spada È un coltello trinciante È bellissimo Ma Desperò sa fare le cose Desperò, non farlo! Solo a modo suo Nella vita ci sono tante cose belle di cui aver paura se impari quanto sono spaventose In un mondo in cui la paura è la regola Solo per un attimo cerca di avere coraggio Sento che non va bene Lui è l'eccezione Oh no! Tu sei un ratto? No Un topo? Io sono un gentiluomo Non si può parlare, è un essere umano! Ti butteranno nelle segrete e verrai divorato dai rati! Le avventure del topino desperò Non si spaventa, non si spaventa, non fugge Ah, eccone una Ha disegnato un gatto sul quaterno Non riesco neanche a immaginarlo Purtroppo sì Si chiama Piumino Sei un topino singolare Grazie